Spot in tv, banchetti in tutte le piazze e il 10 aprile una grande manifestazione regionale. La campagna di Forza Italia per far vincere il sì a referendum anti-trivelle del 17 aprile è pronta. Smetteremo il 17 sera, hanno spiegato il coordinatore regionale Luigi Vitali, il responsabile del Dipartimento Cultura e Turismo Paolo Pagliaro, i consiglieri regionali Gatte Damascelli e il commissario cittadino Sisto. Autorizzare sine die, la ricerca e i giacimenti o lo sfruttamento di quelli che sono in atto significa andare contro la storia e contro il tempo in un momento nel quale gli scienziati sono impegnati ad individuare altre forme energetiche. Noi invece voltiamo lo sguardo, secondo il governo Renzi, dietro utilizzando forme energetiche in via di estinzione che non sono più attuali secondo la nostra società e secondo i canoni di ambientalizzazione. Trivelliamo Renzi è lo slogan di quello che non sarà solo un mese di campagna anti-trivelle ma più in generale di una lunga contestazione al Premier Renzi che terminerà ad ottobre con il referendum costituzionale. Gli obiettivi naturalmente sono due, raggiungere il quorum e far vincere il sì che così impedirebbe la proroga delle concessioni per le società che già trivellano i nostri mari. Un obiettivo che Forza Italia raggiungerà scendendo in tutte le piazze, in tutte le strade. Ci saranno molte iniziative nel corso del mese, il 10 aprile sarà il momento più importante perché in tutte le piazze della nostra regione ci saranno dei banchetti e delle iniziative e delle manifestazioni dei nostri militanti e del nostro partito. Forza Italia è in prima linea a favore del sud, a favore dei cittadini e dei territori. Il dato più inquietante, dichiarato l'onorevole Francesco Paolo Sisto, è l'atteggiamento oscillante del Partito Democratico che per timore di perdere consensi preferisce non prendere posizioni, il che ha aggiunto la dice lunga sulla coerenza nelle politiche per i territori. Per Gatta e Damascelli invece ogni consigliere regionale porterà alle urne tutta la propria forza politica. Forza Italia, contrariamente al PD, hanno detto, non avrà imbarazzi.